vai Frank bravo Frank bravo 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 Grazie a tutti Oh che moto Bella C'è andato su benissimo Con la tua no Cosa cambia? Eh ma l'ho fatta 4 volte E' vero Eh cambia molto Grande Vito Anche andando piano piano Come sono salito Ha sempre trazione continua Eh perché è il tuo obiettivo no? Che cazzo ne so Perché il prossimo prendo un 4 tempi Il prossimo Ah beh sì Se no passi 4 tempi Trazione non manca mai Guarda qua Luigi Bravo Hostia meglio che ha sposto la moto E' un po' Grazie a tutti